Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen. O gloriosa Santa Rita, ci affidiamo con cuore lieto e riconoscente alla tua preghiera, che sappiamo potente presso il trono di Dio. Tu che hai vissuto le diverse condizioni della vita e conosci le preoccupazioni e le ansie del cuore umano, tu che hai saputo amare e perdonare ed essere strumento di riconciliazione e di pace, tu che hai seguito il Signore come il bene prezioso davanti al quale impallidisce ogni altro bene, ottieni per noi il dono della sapienza del cuore che insegna a percorrere la via del Vangelo. Guarda le nostre famiglie e i nostri giovani, a quanti sono segnati dalla malattia, dalla sofferenza e dalla solitudine, ai devoti che a te si affidano con speranza. Chiedi per tutti la grazia del Signore, la fortezza e la consolazione dello Spirito, la forza nella prova, la coerenza nelle azioni, la perseveranza nella fede e nelle opere buone, perché possiamo testimoniare davanti al mondo, in ogni circostanza, la fecondità dell'amore e il senso autentico della vita, fino a quando, al termine del nostro pellegrinaggio terreno, saremo accolti nella casa del Padre, dove insieme con te canteremo la sua lode per i secoli eterni. Amen. Sulla cassa solenne conservata nel monastero agostiniano di Cascia, in cui fu deposto nel 1457 il corpo incorrotto di Santa Rita, l'anonimo pittore scrisse una sintesi meravigliosa della vita, piena di speranza cristiana, di Santa Rita. A te, o Rita, al di sopra di ogni donna, fu donata una passione tanto feroce quando hai ricevuto una delle spine di Cristo, e nonostante questo, dopo aver patito i dolori della spina per 15 anni, non ti sentivi ancora degna di possedere la vita più gioconda del cielo. Proposito da attuare in questa settimana, mi impegno a rileggere la vita di Santa Rita per alimentare in me il desiderio di vivere per sempre alla presenza di Dio. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà come in cielo e così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano. Rimetti a noi i nostri debiti, come noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso e nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era in principio, ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Sotto il peso e le angosce del dolore ricorro a te, o Santa Rita d'Acascia, nella certezza di ricevere il tuo aiuto e il tuo conforto. Tutti ti invocano, santa degli impossibili e avvocata nei casi disperati, perché il Signore, Dio Onnipotente, ha sempre ascoltato la tua preghiera. Libera il mio povero cuore dalle angustie che l'opprimono e dona alla mia anima pace e serenità. Se fossero di ostacoli i miei peccati per ottenere da Dio ciò che domando, ottienimi tu, o Santa della Spina e della Rosa,
un sincero pentimento e il perdono di Dio. Non permettere che io vaghi a lungo nei sentieri della prova, ma mantieni viva la mia speranza nella certezza che Dio manifesterà la sua paterna volontà e mi aiuterà a riprendere vita e fiducia. Ti ringrazio, Santa Rita, perché mi hai sempre sostenuto nel cammino cristiano e nella fedeltà alla legge del Signore, e mi impegno a far conoscere ovunque la tua santità. O ammirabile sposa di Gesù crocifisso, intercedi sempre per me, per la mia famiglia e per tutti coloro che soffrono, perché ognuno viva nella fede, nella speranza e nella carità. Amen. Per ricevere grazie. A Dio, pietoso e provvido, si volgano i credenti e Santa Rita implorino con suppliche ferventi. Santa degli impossibili, ti acclama questo popolo, gloria di Cristo, fulgida Rita, pietosa e provvida. Tu sposa, madre e vedova, tu donna del perdono, concedi aiuto e grazie a chi è nell'abbandono. Santa degli impossibili, ti acclama questo popolo, gloria di Cristo, fulgida Rita, pietosa e provvida. In malattie incurabili, nei drammi della vita, ottenga pace intrepida chi invoca Santa Rita. Santa degli impossibili, ti acclama questo popolo, gloria di Cristo, fulgida Rita, pietosa e provvida. Sia lode al Padre, al Figlio e al Divino Amore. Gioia e speranza splendano nell'ora del dolore. Santa degli impossibili, ti acclama questo popolo, gloria di Cristo, fulgida Rita, pietosa e provvida. Prega per noi, o Santa Rita, perché siamo degni delle promesse di Cristo. Nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo. Amen.